Mare, non parlare ma ascoltami, non guardare ma toccami, tu che del tuo infinito te ne fai un vanto, tu che ti esalti e mi intimidisci quasi a voler sfidare la tua origine, tu che sai essere raccolto quando accarezzi le tue gemme, silenzioso nel tuo fragore, placido con i tuoi segreti, lo zefiro amico increspa la tua movenza facendo danzare la tua veste, adulatore non ascoltare ma leggimi, seducimi con i tuoi sapori, sognami con il tuo sfarzo, ti lascio al rosso della sera, al cereo chiaror della luna, in compagnia del silente nessuno, ti affido la mia devozione, concedimi la tua dolce forza, savio compagno.